fammi uscire non posso fare sti prego non posso dobbiamo contenere l'infezione apre questa porta del chiesto fammi uscire c'è un rosso a very strange enchanted they said he wandered very far very far Ma ne è sicuro, comandante? Che vuoi dire? Che cazzo ci sarà là fuori? Che cazzo ci sarà fuori? Che cazzo ci sarà fuori?